Nord-ovest del Pacifico. La terra dei giganti naturali. Dove oceano, montagne e foreste creano l'ecosistema più spettacolare del Nord America. Questa è la storia di un territorio leggendario, con 3 stati e una provincia, uniti dalla stessa anima selvaggia, dalle stesse acque, dagli stessi vulcani dormienti che ne hanno modellato il paesaggio. Un paradiso naturale senza confini. Scopriremo parchi nazionali che custodiscono foreste antichissime, cascate che si tuffano nel vuoto, coste battute dal Pacifico, tra faraglioni e fari solitari. Ma il nord-ovest del Pacifico è soprattutto libertà. Ci sono metropoli che respirano natura, laghi alpini dove si riflette l'infinito e montagne che toccano le nuvole. Quattro territori ed un'unica meraviglia. Benvenuti nell'angolo più verde d'America. Benvenuti nel nord-ovest del Pacifico. Il nord-ovest del Pacifico, anche detto Pacific Northwest, è la regione dove clima oceanico, foreste di conifere e catene vulcaniche creano un ecosistema unico, che unisce naturalmente Washington, Oregon, Columbia Britannica e Idaho settentrionale. 4 territori diversi, ma legati dalla stessa anima verde, dalle stesse piogge benefiche e dagli stessi paesaggi da favola. Parco Nazionale Olympic. Tre ecosistemi diversi, racchiusi in un'unica riserva selvaggia. Qui, nel cuore dello stato di Washington, potete camminare tra foreste pluviali temperate al mattino e trovarvi su spiagge battute dalle onde del Pacifico nel pomeriggio. Il parco custodisce uno dei pochi esempi rimasti di foresta pluviale temperata negli Stati Uniti continentali, dove abeti di Douglas alti oltre 70 metri creano vere e proprie cattedrali naturali. Ma non è tutto. Spostandovi verso l'interno, i sentieri vi porteranno attraverso praterie alpine punteggiate di fiori selvatici, fino ai ghiacciai perenni delle Olympic Mountains. L'isolamento geografico di questa penisola ha creato specie uniche, che non troverete da nessun'altra parte. La trota dell'Olympic e il tordo variato sono solo 2 esempi. Ogni passo qui rivela come la natura riesca a essere incredibilmente diversa, anche in spazi relativamente piccoli. E tra tutti questi ambienti straordinari, la foresta pluviale di Hoh è sicuramente quella che vi lascerà senza fiato. Il silenzio qui diventa quasi tangibile. Sotto la volta verde formata da aceri giganti, abeti di Sitka e cicute occidentali, ogni superficie è ricoperta da muschio che assorbe ogni suono.
Camminare lungo il sentiero del fiume Ho significa entrare in una foresta dove la luce filtra appena, creando fasci dorati che illuminano le particelle di umidità sospese nell'aria. Lago Crater. Cosa succederebbe se un vulcano collassasse su se stesso e si riempisse della pioggia e della neve di migliaia di anni? Crater Lake è la risposta a questa domanda impossibile. Questo lago circolare, profondo 594 metri, occupa la caldera del Monte Mazama, esploso 7770 anni fa, in un'eruzione che ha cambiato per sempre il paesaggio dell'Oregon. L'acqua è di un blu così intenso che sembra artificiale, ma non lo è. Questa tonalità unica deriva dalla profondità estrema e dalla purezza cristallina. L'acqua, infatti, viene solo dalla pioggia e dallo scioglimento delle nevi, senza immissari o emissari. Al centro del lago emerge Wizard Island, che è un cono vulcanico che si è formato dopo il collasso e che ha creato un'isola misteriosa, raggiungibile solo in barca durante i mesi estivi. In inverno, invece, la neve può raggiungere i 15 metri di altezza, trasformando questo luogo in un paesaggio lunare bianco e blu. Vancouver. Vancouver pulsa tra l'oceano e le montagne ed è una metropoli dove i grattacieli di vetro si specchiano nelle acque del Pacifico. Terza città più grande del Canada, è un crogiolo di culture, con oltre 200 etnie diverse che hanno creato un mosaico urbano unico. Il clima mite, rarità per il Canada, permette ai ciliegi di fiorire già a febbraio, trasformando intere strade in corridoi rosa, che attirano fotografi da ogni angolo del pianeta. Ma può una metropoli così vivace essere intimamente connessa con la natura? Certo, e Stanley Park ne è la prova più evidente. 400 ettari di foresta pluviale temperata, incastonati nel centro urbano e circondati da un lungomare di quasi 9 chilometri, dove ciclisti e pedoni condividono panorami idilliaci. Si possono anche esplorare i totem che narrano le storie dei diversi popoli indigeni canadesi, chiamati Prime Nazioni, camminando a Brockton Point, lungo sentieri ombreggiati da antiche sequoie.
Inoltre, i laghi nascosti nel parco ospitano aironi cenerini che pescano indisturbati, a pochi passi dal traffico cittadino. Tornando in città, invece, nel quartiere di Gastown, i lampioni a gas illuminano le strade in pietra, dove la storia dei primi coloni incontra l'energia creativa di una città giovane e dinamica. Al tramonto lo skyline si accende, con i monti North Shore che si tingono di rosa. Questa è la magia di Vancouver, un equilibrio perfetto tra wilderness e raffinatezza urbana. Parco Nazionale del Monte Rainier. «4.000 metri di pura maestosità che dominano l'orizzonte di Seattle». Il Monte Rainier non è solo una montagna, ma un gigante addormentato che ha plasmato tutto il paesaggio circostante. I suoi 26 ghiacciai alimentano fiumi che scorrono in tutte le direzioni, mentre le sue eruzioni passate hanno creato le vallate che oggi ospitano foreste di abeti e praterie alpine. In estate, quando la neve si ritira, le aree di Paradise e Sunrise diventano esplosioni di colori. Lupini viola, castiglea rosse e margherite alpine trasformano i pendii in tappeti viventi. Ma è la vastità che colpisce davvero. Dalla cima lo sguardo spazia dall'Oceano Pacifico alla catena montuosa del Cascade Range, abbracciando migliaia di chilometri quadrati di natura selvaggia. Qui capite perché i nativi americani chiamavano questa montagna Tacoma, e cioè la montagna che tocca le nuvole. E questo non era solo un nome, era una verità quotidiana. Gola del fiume Columbia. Ascoltate il rombo dell'acqua che cade. La gola del fiume Columbia è una fenditura spettacolare, scavata dal fiume Columbia attraverso la catena montuosa delle cascade. Ma quello che rende questo canyon davvero speciale sono le sue cascate. Oltre 90 salti d'acqua che si tuffano dalle pareti rocciose alte fino a 600 metri. Ad esempio, ci sono le cascate Multnomah, con i loro 189 metri di caduta libera, ma queste sono solo l'antipasto. Qui il vento soffia sempre, perennemente, e crea le condizioni perfette per windsurf e kitesurf.
I nativi americani consideravano questo luogo sacro e capirete perché quando vedrete la nebbia mattutina che si alza dal fiume, mentre i raggi di sole filtrano tra i pini. Vi è anche la storica strada del fiume Columbia, costruita nel 1916 e che affianca il canyon, offrendo panorami mozzafiato ad ogni curva. Questa gola quindi è un corridoio naturale dove l'acqua ha scolpito l'impossibile. Whistler. Immaginatevi circondati da montagne maestose che sembrano toccare il cielo, con l'aria fresca che vi riempie i polmoni e l'adrenalina che scorre nelle vene. Questo è Whistler, paradiso degli sport invernali, che ha ospitato le Olimpiadi del 2010, ma che nasconde molto più di semplici piste da sci. Nel cuore delle Coastal Mountains della British Columbia, Whistler cambia volto con le stagioni. Un manto bianco perfetto in inverno, lascia spazio in estate a sentieri escursionistici mozzafiato e laghi alpini cristallini. Il villaggio pedonale, inoltre, accoglie con il calore tipicamente canadese, mescolando lusso discreto e spirito d'avventura, in perfetta armonia. Solitamente i turisti qui vengono per la neve, ma finiscono per restarci per i tramonti infuocati sulle vette, per i cervi che attraversano i boschi e per quel senso di libertà che solo la wilderness canadese sa regalare. Parco Nazionale delle North Cascades. Benvenuti nelle Alpi d'America. Oltre 300 ghiacciai scolpiscono continuamente queste montagne, creando un paesaggio che sembra uscito dalle Dolomiti, ma con una selvaggeria tutta americana. I picchi granitici si innalzano ripidi dalle valli, dove laghi di un turchese impossibile riflettono pareti rocciose che sfidano la gravità. Il lago Diablo, ad esempio, deve il suo colore irreale ai sedimenti di glaciali finissimi, che sono particelle di roccia così sottili da diffondere la luce in modo unico. In questo parco, però, non aspettatevi sentieri semplici, perché la natura si lascia conquistare solo da chi è disposto a faticare un po'. Ma la ricompensa è comunque straordinaria, con ogni chilometro che rivela panorami che tolgono il fiato. Inoltre, questo è il parco nazionale meno visitato dello stato di Washington, ed il che significa una cosa sola: potrete vivere la maestosità di queste montagne quasi in solitudine.
Cannon Beach. Cannon Beach si estende per 6 chilometri, con sabbia fine e dorata, perfetta per lunghe passeggiate, mentre i gabbiani planano sopra le onde. Il nome deriva da un cannone ritrovato qui nel 1966, resto di un naufragio che ricorda storie di esploratori e avventurieri. Qui vi è Haystack Rock, che si erge dall'oceano come un monolito di 72 metri, testimone delle eruzioni vulcaniche avvenute 15 milioni di anni fa. Questa formazione rocciosa non è solo bella da vedere, ma durante la bassa marea si trasforma in un acquario naturale, dove anemoni di mare, stelle marine e granchi eremiti creano un ecosistema coloratissimo. Inoltre, quando la nebbia marina avvolge la costa, il monolito appare e scompare, creando un'atmosfera quasi surreale. Questa spiaggia rappresenta, quindi, un perfetto equilibrio tra bellezza selvaggia e accessibilità, dove la forza primordiale dell'Oceano Pacifico si fonde con paesaggi da cartolina, rendendo ogni tramonto un'esperienza indimenticabile. Seattle. Tra le colline che si tuffano nell'estuario di Puget Sound, Seattle si distende come una metropoli che ha fatto della reinvenzione il suo marchio di fabbrica. Grattacieli di vetro e acciaio riflettono le nuvole, mentre i quartieri si arrampicano sui pendii, creando una topografia urbana unica. Questa è la città che ha dato al mondo il genere musicale grunge e la tecnologia, il caffè di qualità e i giganti dell'e-commerce, ed il tutto mantenendo un'identità forte e inconfondibile. L'acqua, inoltre, definisce ogni prospettiva. Elliott Bay spalanca l'orizzonte verso ovest, mentre Lake Union e Lake Washington abbracciano la città, creando penisole e insenature che spezzano la griglia urbana. I traghetti si spostano costantemente tra le isole, portando pendolari e turisti senza fermarsi mai. Ma è la Space Needle a catturare l'essenza di Seattle. Questa torre futuristica costruita per l'Esposizione Universale del 1962, con la sua caratteristica forma di disco volante, non è solo un'icona architettonica, ma è il simbolo di una città che ha sempre guardato avanti. Dai suoi 184 metri d'altezza, il panorama abbraccia tutto. Si vedono le vette innevate delle Cascades, il Mount Rainier che domina l'orizzonte meridionale,
e persino le acque infinite del Pacifico. Foresta nazionale del Monte Hood. Immaginate di camminare in una foresta, con gli alberi che toccano il cielo. La foresta nazionale del Monte Hood si estende per oltre 400.000 ettari di natura selvaggia, dominata dalla sagoma inconfondibile di questo vulcano, alto 3.429 metri. Qui, il profumo intenso dei pini Douglas si mescola all'aria fresca di montagna, mentre i passi affondano nel tappeto di aghi che scricchiola sotto i piedi. Lungo i sentieri, laghi come il Mirror e il Trillium riflettono la vetta innevata, mentre le sequoie e gli abeti rossi si ergono per decine di metri, creando un tetto di rami dove filtrano i raggi di sole. D'estate, i prati alpini esplodono in un caleidoscopio di lupini viola e castigliera rossi. Ma è in inverno che questo luogo rivela la sua vera magia. La Timberline Lodge, infatti, costruita negli anni 30 durante la Grande Depressione, diventa un rifugio dorato contro il bianco accecante della neve. Sciatori e snowboarder, inoltre, sfrecciano giù per le piste da sci, mentre le fumarole del vulcano ricordano che sotto quella bellezza dorme ancora una forza primordiale. È sicuramente un regno dove la natura detta ancora le regole. Tofino. Aggrappato all'estremità occidentale dell'isola di Vancouver, è dove il Canada finisce ed inizia la magia. Questo villaggio di pescatori, trasformato in paradiso per surfisti, sfida l'Oceano Pacifico con un coraggio tranquillo, mentre tempeste spettacolari si abbattono sulla costa durante i mesi invernali, attirando curiosi da tutto il mondo. La vera essenza di Tofino emerge però camminando lungo Chesterman Beach, dove la nebbia mattutina crea un velo mistico sulle figure dei surfisti, che sfidano le onde perfette, incuranti dell'acqua fredda. Inoltre, foreste pluviali temperate con cedri millenari circondano questo avamposto di civiltà, creando un contrasto ipnotico tra il blu dell'oceano e il verde intenso degli alberi. Qui il paesaggio selvaggio cambia costantemente con le maree, svelando pezzi di costa ricchi di vita marina, mentre le aquile sorvolano le scogliere frastagliate,
dando vita a un luogo dove la natura incontaminata regna sovrana in tutta la sua maestosa bellezza. Monte St. Helens. Il 18 maggio 1980, alle 8:32 del mattino, questa montagna ha riscritto la geografia del Pacific Northwest. L'esplosione ha spazzato via 400 metri di altezza e creato un cratere largo oltre 1 chilometro, ma quello che vedete ora non è distruzione, ma rinascita. La natura ha ripreso possesso di queste terre con una forza incredibile. Infatti, dove prima c'erano solo cenere e fango, ora crescono foreste giovani e prati fioriti. L'osservatorio Johnston Ridge vi porta faccia a faccia con il cratere fumante, mentre il centro visitatori racconta come la vita sia tornata più forte di prima. Gli alci pascolano tra i tronchi degli alberi morti, i castori hanno ricostruito le loro dighe nei nuovi laghi. E il lago Spirit riflette un paesaggio che sembra alieno, ma pulsa di vitalità. Questa è la lezione più potente che la natura possa darci, perché anche la distruzione più totale è solo l'inizio di una nuova storia. Portland. Il profumo di caffè tostato si mescola con l'aroma delle ciambelle appena sfornate, mentre la pioggia fine crea un velo argentato sui tetti del centro. Portland non è solo una città. È un esperimento sociale riuscito, dove food truck gourmet parcheggiano accanto a librerie che vendono libri usati 24 ore su 24. Questo è dovuto proprio alla cultura del Keep Portland Weird, cioè tieni Portland strana, che non è solo uno slogan turistico qui, ma una filosofia di vita. I ponti della città, inoltre, non sono solo attraversamenti, ma opere d'arte che raccontano storie. Vi è il ponte Burnside, ad esempio, che si apre per far passare le barche, mentre dal parco Tom McCall Waterfront si vede il monte Hood, che fa capolino tra i grattacieli. È anche conosciuta come la City of Roses per i suoi giardini rigogliosi ed è un esempio di pianificazione urbana sostenibile, con un vasto sistema di parchi ed una rete di piste ciclabili invidiabile. Valle di Okanagan.
deserto in Canada? Beh, quasi. L'Okanagan Valley sfida ogni stereotipo, con i suoi paesaggi che ricordano la Toscana e la Provenza, più che il Grande Nord. Questo microclima unico, nella British Columbia, è la culla dell'industria vinicola canadese, con oltre 200 cantine, distribuite tra dolci colline dorate. Il lago Okanagan, un nastro blu lungo 135 km, è il cuore pulsante della valle, dove le estati calde invitano a tuffarsi tra una degustazione e l'altra. Ma attenzione! Secondo la leggenda locale, nelle profondità del lago si nasconderebbe Ogopogo, il mostro che i nativi Silks veneravano come spirito del lago. Continuando, frutteti di pesche, ciliegie e mele si alternano ai vigneti, creando un mosaico di colori che cambia con le stagioni. Questa si può definire la California del Canada, dove la natura ha deciso di concentrare generosamente sole, acqua e terroir perfetto per creare un paradiso gastronomico inaspettato. Puget Sound. «70 chilometri di acque salate che trasformano il paesaggio di Washington in un arcipelago urbano». Il Puget Sound non è solo una baia, ma il cuore pulsante della regione, dove città, isole e natura selvaggia si intrecciano in un mix unico. Le sue acque ospitano orche residenti, foche e leoni marini, mentre lungo le coste si alternano spiagge di ciottoli, scogliere coperte di abeti e porti che profumano di salmone fresco. I traghetti trasformano ogni spostamento in una mini crociera e vanno da Seattle all'isola Bainbridge, oppure da Edmonds a Kingston, ed ogni traversata offre panorami che cambiano con le stagioni e le condizioni atmosferiche. Ma quando la nebbia mattutina si alza dalle acque, si rivela un paesaggio da fiaba, dove grattacieli moderni si stagliano accanto alle foreste primordiali. È qui che capite perché il Pacific Northwest ha ispirato generazioni di artisti, scrittori e visionari. Painted Hills. Come se un pittore avesse rovesciato barattoli di colore su delle dolci colline ondulate, le Painted Hills sono pura magia geologica. Queste striature rosse, gialle, nere e dorate non sono casuali, ma ogni banda racconta 35 milioni di anni di storia climatica.
Il rosso è ferro ossidato durante periodi caldi e secchi. Il giallo sono depositi di ferro in ambienti più umidi ed il nero sono antiche foreste pietrificate. Il monumento nazionale John Day Fossil Beds, di cui queste colline fanno parte, custodisce uno dei giacimenti fossili più ricchi del Nord America. Il momento migliore per visitare questo luogo è il tardo pomeriggio, quando l'angolazione della luce esalta ogni sfumatura e le ombre creano profondità tra le pieghe del terreno. Montagne Sawtooth. Lame di granito squarciano il cielo dell'Idaho, come denti di una sega antica, ed ecco perché li chiamano Sawtooth, letteralmente dente di sega. Qui, dove la terra si ribella verso l'alto in guglie affilate e creste taglienti, il tempo sembra essersi fermato nell'era glaciale. I laghi alpini riflettono queste cattedrali di pietra come specchi perfetti, mentre i sentieri si sviluppano tra boschi verdi e prati fioriti, che esplodono di colori impossibili ogni estate. La Sawtooth Scenic Byway, che è una strada panoramica di 185 chilometri, attraversa il cuore di questa wilderness, rivelando panorami meravigliosi ad ogni curva, dai ghiacciai del Monte McGowan fino ai canyon profondi. L'aria rarefatta porta con sé il profumo del pino bianco e il suono appagante dei torrenti che scendono dalle nevi perenni. Stanley, il piccolo paese ai piedi delle montagne, conta meno di 100 anime, ma custodisce l'accesso a oltre 300.000 ettari di natura selvaggia e protetta. Questo non è solo un paesaggio, ma un manifesto della forza primordiale della natura, dove ogni passo vi ricorda quanto piccoli siamo, di fronte alla maestosità delle montagne. Valle del Willamette. Distesa come un tappeto verde tra le montagne Cascade e la Coast Range, è il cuore pulsante dell'Oregon agricolo. Questa valle di 240 chilometri ha nutrito prima i nativi americani con i suoi salmoni e ghiande, poi i pionieri dell'Oregon Trail con i suoi terreni fertili. Oggi è famosa mondiale per i suoi Pinot Noir, che sono vini che nascono da terreni vulcanici e un clima mediterraneo perfetto. Guidando lungo le strade secondarie si scoprono vigneti, campi di luppolo per la birra artigianale, frutteti di pere e ciliegie. Le Jory Hills, con il loro terreno rosso ricco di ferro, ospitano cantine dove si possono degustare vini premiati, mentre si ammira il Monte Hood che spunta all'orizzonte. Qui ogni stagione ha il suo ritmo: vendemmia in autunno, potatura in inverno, fioritura in primavera e sole dorato in estate.
Cascate Snoqualmie. «82 metri di caduta libera che trasformano il fiume Snoqualmie in uno spettacolo naturale accessibile a tutti». Il fiume infatti nasce dalle nevi del passo Snoqualmie, attraversando foreste di abeti e cedri, prima di concentrare tutta la sua forza in questa drammatica cascata. Le cascate si gettano in una piscina circondata da pareti rocciose, dove crescono felci giganti e muschi, che trasformano ogni superficie in un giardino verticale. Per la tribù Snoqualmie questo posto è sacro. È il luogo dove gli spiriti degli antenati vivono nella nebbia che sale dalle acque. Il Salish Lodge, arroccato sopra le cascate, trasforma ogni colazione in uno spettacolo, mentre il sentiero verso la base attraversa una foresta dove i cedri secolari creano vere e proprie cattedrali naturali. Kelowna. Nel cuore della soleggiata Okanagan Valley, Kelowna brilla come un gioiello incastonato tra montagne aride e acque blu cobalto del lago Okanagan. Questa città della British Columbia sfida l'immagine stereotipata del Canada freddo, con oltre 2000 ore di sole all'anno, che nutrono vigneti premiati e frutteti rigogliosi. Passeggiando sul lungomare ci si può dimenticare di essere in Canada, con palme, spiagge sabbiose e vele che punteggiano l'orizzonte e creano un'atmosfera quasi mediterranea. Ma basta alzare lo sguardo per vedere le montagne innevate in lontananza, perfetto promemoria della diversità paesaggistica canadese. Altro aspetto fondamentale è il ritmo rilassato che permea la zona e che permette di iniziare la giornata con un kayak all'alba, proseguire con un tour di degustazione tra vigneti e concludere osservando il tramonto con un bicchiere di ice wine, il nettare dolce che ha reso famosa questa regione nel mondo. Lago Crescent. «12 chilometri di acqua, così trasparente che le trote sembrano nuotare sospese nel vuoto. Questo lago, profondo 180 metri, custodisce segreti che risalgono all'ultima era glaciale. Le sue acque gelide, infatti, hanno preservato per decenni tronchi d'albero caduti, creando una foresta sommersa, visibile dalle rive. Il monte Storm King, inoltre, si riflette perfettamente nelle acque calme, mentre il lodge del lago mantiene vivo il fascino degli anni 30. Ma quello che rende questo posto magico è il silenzio.
Niente motori, solo kayak che scivolano in acqua tra schizzi d'acqua e fruscio del vento. Cascate Shannon. Immaginate un fiume d'acqua che precipita per 335 metri tra pareti di granito nero, circondato da giganteschi abeti di Douglas secolari. La cascata Shannon, la terza cascata più alta della British Columbia, non è solo uno spettacolo visivo, ma un'esperienza multisensoriale che avvolge con il suo rombo costante e la nebbia rinfrescante che si solleva dall'impatto. Situata vicino a Squamish, lungo la panoramica Sea to Sky Highway tra Vancouver e Whistler, questa meraviglia naturale è facilmente accessibile, ma conserva un'aura di mistero primordiale. L'acqua che precipita proviene dai ghiacciai alpini, creando un flusso che cambia personalità con le stagioni, essendo impetuoso durante il disgelo primaverile e più contenuto ma non meno affascinante in estate. Un breve sentiero tra muschi verde smeraldo e felci gigantesche porta i turisti abbastanza vicino da sentire la potenza della natura che ha modellato questo paesaggio drammatico, ricordandoci quanto siamo piccoli di fronte alle forze geologiche. Smith Rock. Immaginate delle torri di roccia che si ergono nel deserto, colorate in tutte le sfumature dall'arancione al rosso intenso. Questo è Smith Rock. Formazioni rocciose fatte di cenere vulcanica assaldata dal calore, che raccontano una storia di eruzioni avvenute 30 milioni di anni fa. Smith Rock è anche il parco dove l'arrampicata sportiva moderna è nata negli anni '80, ma non serve essere scalatori per rimanerne incantati. Difatti, qui il contrasto è sorprendente. Da un lato il deserto dell'Oregon centrale con i suoi ginepri e artemisia, dall'altro le montagne delle Cascades che si profilano all'orizzonte. Il fiume Crooked scorre alla base delle pareti, creando un'oasi verde che attira falchi dalla coda rossa e aquile reali. Al tramonto, quando la luce accende le rocce come carboni ardenti, capite perché i fotografi arrivano qui da tutto il mondo. Torswell. Benvenuti al cosiddetto cancello dell'inferno dell'Oceano Pacifico. Torswell è un fenomeno geologico che sfida ogni logica. È una pozza rocciosa che sembra inghiottire l'oceano senza mai riempirsi, situata sulla costa di Yakutat.
Questa formazione basaltica crea un'illusione ottica perfetta, quando le onde si infrangono contro di essa. Durante l'alta marea, l'acqua del mare si riversa nella pozza per poi sparire misteriosamente, come se esistesse un tunnel segreto verso il centro della Terra. La roccia vulcanica nera contrasta con il bianco della schiuma marina, creando un effetto drammatico che ha ispirato leggende e miti. Il momento migliore per ammirare questo spettacolo è un'ora prima dell'alta marea, quando le onde sono abbastanza alte da riempire il pozzo, ma non tanto da coprirlo completamente. Capo Flattery. Il punto più a nord-ovest degli Stati Uniti continentali merita un viaggio fino ai confini del mondo conosciuto. Capo Flattery si protende nel Pacifico come la prua di una nave gigantesca, offrendo panorami che spaziano dall'infinito oceanico alle coste frastagliate dell'isola di Vancouver. Il sentiero per raggiungere il punto panoramico attraversa una foresta pluviale temperata, con cedri millenari ed un silenzio assordante, interrotto solo dal suono lontano delle onde che si infrangono sulle scogliere. L'isola Tatoosh, inoltre, con il suo faro automatico, galleggia come un avamposto nel nulla, mentre le correnti si scontrano, creando mulinelli e schiume che rivelano la potenza delle acque sottostanti. Questo è territorio della tribù Makah, custodi di queste terre da oltre 2000 anni, e ogni passo ci ricorda che si sta camminando su una terra ancora sacra. Lago Trillium. Quello che vedete davanti a voi è uno dei luoghi più fotografati dell'Oregon. E stiamo parlando del Monte Hood, perfettamente riflesso nelle acque calme del lago Trillium. Questo piccolo bacino artificiale, creato nel 1960 per scopi ricreativi e ambientali, è diventato un magnete per fotografi e amanti della natura. Il segreto, però, sta nei dettagli. Difatti, alle prime ore del mattino, quando l'aria è ferma e l'acqua diventa uno specchio perfetto, il Monte Hood appare capovolto, creando un effetto simmetrico che toglie il fiato. I trillium, che sono i fiori bianchi a 3 petali da cui il lago prende il nome, fioriscono in primavera, trasformando il sottobosco in un tappeto candido. Ma attenzione, perché questo paradiso è accessibile solo da maggio a ottobre, quando la neve si scioglie e la strada diventa praticabile.
In autunno, quando le foglie degli aceri si tingono di rosso e oro, il riflesso del Monte Hood diventa un qualcosa di davvero magico e ricco di colori. Lago Priest. Scordatevi tutto quello che sapete sui laghi di montagna, perché il lago Priest si comporta come un oceano, intrappolato tra le foreste. Oltre 30 chilometri di lunghezza, acque profonde fino a 90 metri e un carattere che cambia completamente da una sponda all'altra. Questo lago deve il suo nome, che significa prete, ai missionari che nel 1800 stabilirono qui le prime missioni. Ma la sua storia inizia molto prima, con i nativi Kalispel, che navigavano queste acque in canoe di corteccia di betulla. La parte nord del lago è chiamata Upper Priest Lake ed è completamente selvaggia, accessibile solo in barca o dopo lunghe camminate. Qui potete trovare l'ultimo rifugio degli orsi grizzly nell'Idaho e foreste di cedri giganti che esistevano prima che Colombo scoprisse l'America, il tutto contornato da un silenzio quasi assordante e rigenerante. Bellingham. Immaginate una città incastonata tra baie scintillanti e montagne coperte di foreste. Bellingham è proprio questo e si distende lungo la sua baia, con quell'energia vibrante che caratterizza i centri del Pacific Northwest. Il centro storico conserva il fascino dei vecchi quartieri portuali, dove edifici di mattoni rossi raccontano storie di marinai e commercianti di legname. Ma è la posizione geografica che rende Bellingham speciale. A nord si aprono le isole San Juan. A est le North Cascades promettono avventure alpine, mentre a ovest l'Oceano Pacifico regala tramonti che incendiano l'orizzonte. Fairhaven, il distretto storico, mantiene l'atmosfera dei tempi della corsa all'oro, con negozi vintage e caffetterie, che servono forse il miglior caffè del nord-ovest. Ed è proprio qui che la cultura del Pacific Northwest si esprime al meglio. Stile di vita all'aria aperta, sostenibilità ambientale e una qualità della vita che fa invidia a metropoli molto più grandi. Cascate del Columbia River Gorge. Tra le decine di cascate che punteggiano il canyon creato dal fiume Columbia, 3 si distinguono per fascino e accessibilità. Le cascate Vaclella accolgono i turisti dopo una passeggiata di 2 chilometri attraverso un canyon stretto, dove la luce filtra tra le pareti rocciose creando giochi di luce.
Qui l'acqua del torrente Tanner cade da 107 metri, formando una cortina liquida che si frantuma sulle rocce basaltiche, mentre il muschio ricopre ogni superficie, creando un tappeto verde smeraldo. Le cascate La Tourelle, invece, puntano dritto verso il basso, con 75 metri di caduta libera, che terminano in una pozza perfettamente circolare. La particolarità è che si può camminare dietro la cascata, grazie a una grotta naturale scavata dall'erosione. Le cascate Multnomah, infine, con i loro 189 metri di altezza, sono le più alte dell'Oregon e le più visitate del Pacific Northwest. Divise su 2 livelli, sono collegate da un ponte storico che del 1914 offre una vista mozzafiato sulla cascata superiore di 165 metri. In autunno, quando le foglie degli aceri si tingono di rosso fuoco, queste cascate diventano quadri viventi, con l'acqua che contrasta con i colori caldi della vegetazione. Lago Chelan. «50 chilometri di acqua cristallina, incastonati tra montagne che si innalzano fino a 2500 metri. Il Lago Chelan si estende come una lama blu nel cuore delle North Cascades e la sua forma allungata è data dai ghiacciai dell'era glaciale, che hanno scavato una depressione profonda oltre 450 metri. Questa profondità eccezionale mantiene le acque fresche anche durante le estati più calde, creando un microclima perfetto per la viticoltura lungo le sponde meridionali. Le acque del Chelan cambiano colore durante la giornata, passando dal blu profondo del mattino al turchese brillante del pomeriggio, quando il sole penetra negli strati più superficiali. È un lago che invita alla contemplazione, con le sue dimensioni maestose e la cornice montuosa che lo circonda, offrendo scenari diversi a ogni curva delle sue sponde sinuose. Revelstoke. Nascosta tra le montagne Selkirk e Monashi della British Columbia, Revelstoke è il segreto meglio custodito dagli amanti della neve profonda. Questa piccola città ferroviaria si è reinventata come mecca dello sci, offrendo il dislivello sciabile più lungo del Nord America. Un vertiginoso drop di 1713 metri che fa impallidire anche località alpine leggendarie. Ma Revi, come la chiamano affettuosamente i locali, brilla in ogni stagione. In estate, infatti, mountain bikers affrontano sentieri adrenalinici, mentre escursionisti esplorano il vicino Parco Nazionale del Monte Revelstoke, uno dei pochi luoghi al mondo dove si può guidare dalla foresta pluviale temperata fino alla tundra alpina in meno di un'ora. Il fascino autentico di Revelstoke sta quindi proprio nel suo equilibrio perfetto. È abbastanza sviluppata per offrire comfort moderni,
ma ancora abbastanza selvaggia da far sentire i visitatori come pionieri. Anche il centro storico è da visitare, con edifici vittoriani restaurati che hanno come sfondo le montagne innevate. Cascate Sahali. Il nome dice tutto, perché Sahali in lingua Chinook significa cielo o alto, e quando vedrete questa cascata capirete perché. Il fiume Mackenzie si tuffa da 30 metri di altezza, creando un ventaglio d'acqua che si allarga verso il basso. Non è la cascata più alta dell'Oregon, ma la sua potenza e il paesaggio che la circonda la rendono davvero celestiale. Ma quello che rende speciali queste cascate è anche il loro suono. L'acqua che si infrange sulle rocce vulcaniche crea un rombo profondo che si sente nelle ossa, quasi come una vibrazione primordiale che connette direttamente con la forza della natura. Va anche ricordato che l'acqua che alimenta queste cascate è così pura che viene imbottigliata e venduta ed è alimentata dalle sorgenti sotterranee delle Cascade Mountains. Lago Spirit. Sapevate che esiste un lago chiamato Spirito? Giace nascosto nelle foreste del Nord Idaho, quasi come un segreto custodito da pini giganti. Le sue acque riflettono questi grandi abeti Douglas che hanno visto passare i secoli, mentre lungo le rive si possono ancora trovare tracce dei primi coloni, che qui cercavano pace e isolamento. Il nome del lago però non è casuale. Le tribù native credevano che gli spiriti degli antenati vegliassero su queste acque calme e chi ha mai passeggiato al tramonto lungo le sue sponde capisce perché. Il silenzio, qui, ha un peso diverso, quasi fisico, interrotto solo dal richiamo dei gufi reali e, talvolta, dal suono lontano di una motobarca che solca lentamente la superficie. Nella parte settentrionale del lago il paesaggio cambia. Il bosco lascia spazio a una zona paludosa, intatta e selvaggia, dove l'acqua si mescola alla vegetazione, in un equilibrio naturale perfetto, dimora di cervi, aironi e castori. Eugene. Quando l'Università dell'Oregon è in sessione, Eugene pulsa come un cuore giovane. Questa città universitaria di 107.000 abitanti ha dato i natali al running moderno. Qui, infatti, negli anni 70, il coach Bill Bowerman inventava le prime Nike nella sua cucina ed oggi l'Hayward Field è divenuto il tempio mondiale dell'atletica leggera. Ma Eugene non vive solo di sport.
Ogni sabato, infatti, il centro si trasforma in un vivace mercato all'aperto, dove gli artigiani locali espongono le loro creazioni, tra cui ceramiche, gioielli in argento, candele di cera d'api e saponi profumati alla lavanda. La Spencer Butte, invece, domina l'orizzonte sud della città ed una salita di 40 minuti vi porta su questa collina vulcanica, dove l'intera valle si apre sotto i vostri piedi. Rialto Beach. Preparatevi a un impatto visivo che ridefinisce il concetto di spiaggia. La spiaggia di Rialto vi accoglie con tronchi giganteschi sbiancati dal sale ed ammassati dalla forza del Pacifico come sculture naturali. E l'oceano qui non scherza. Ci sono onde che arrivano da migliaia di chilometri, che si infrangono su scogli neri chiamati faraglioni marini, creando geyser di schiuma che raggiungono altezze incredibili. Ma il vero tesoro di Rialto si nasconde tra le rocce vulcaniche. Quando la marea si ritira, infatti, si rivelano pozze naturali che custodiscono un universo in miniatura. Troviamo anemoni di mare dai colori sgargianti, stelle marine che si muovono lentamente e piccoli granchi che corrono tra le alghe. È un acquario naturale che cambia aspetto ad ogni marea, offrendo sempre nuove scoperte agli esploratori più attenti. Ponte Deception Pass. Due campate di acciaio che attraversano uno degli scenari più drammatici del Pacific Northwest. Il ponte Deception Pass collega l'isola Fidalgo all'isola Whidbey, offrendo una vista vertiginosa su uno dei passaggi d'acqua più trafficati del Puget Sound. Sotto il ponte, le correnti di marea creano mulinelli e rapide che hanno reso questo passaggio famoso e temuto tra i navigatori. Le acque contrastano con le foreste di abeti che scendono fino alla riva, mentre emergono isolotti rocciosi come dorsi di balene addormentate. Il parco statale che circonda il ponte offre sentieri che conducono a punti panoramici ancora più spettacolari, dimostrando che a volte la destinazione più bella è proprio il viaggio per arrivarci. Oltre ad essere un simbolo di ingegneria, questo ponte è un belvedere sulla geografia più complessa e affascinante d'America. Cascate Cusà.
Il fragore dell'acqua che si tuffa da 21 metri di altezza vi accompagna già a distanza, quando ancora non si vede la cascata, attraverso gli abeti Douglas. Le cascate Cusà sono una delle gemme nascoste del fiume Mackenzie lungo la Scenic Byway 126. Qui l'acqua precipita verticalmente, creando un contrasto netto con le rocce vulcaniche scure. La nebbia che sale dalla base forma arcobaleni intermittenti nelle giornate di sole, mentre il sentiero di 1,5 chilometri porta attraverso una foresta antichissima. I giganteschi cedri rossi occidentali fanno da cornice a questo spettacolo naturale, mentre la temperatura è sempre fresca, anche in piena estate, grazie all'effetto rinfrescante dell'acqua e all'ombra fitta della canopia forestale. Spokane. Nel cuore dell'entroterra di Washington, dove le praterie incontrano le foreste, Spokane si distende lungo le rive del fiume omonimo, con un carattere tutto suo. La città stessa conserva architetture che raccontano la sua epoca d'oro, quando i magnati del legname e delle miniere costruivano palazzi degni delle capitali europee. E poi ci sono le cascate Spokane, che ruggiscono proprio nel centro della città, creando uno spettacolo naturale che ha plasmato la storia locale, fin dai tempi delle tribù native. Il parco Riverfront trasforma le ex aree industriali in spazi verdi, con il suono dell'acqua che si mescola alle voci dei bambini che giocano. Ma questa città ha un segreto. È la porta d'accesso verso alcune delle zone selvagge più remote del nord-ovest. A mezz'ora di macchina, infatti, iniziano foreste che si estendono fino all'Idaho e al Montana, laghi limpidi nascosti tra le colline e sentieri che conducono a panorami idilliaci. Fari della costa. La costa dell'Oregon è punteggiata da oltre una dozzina di fari storici, ciascuno con la propria personalità e le proprie storie. Ma 2 di questi si distinguono per fascino e importanza. 2 sentinelle bianche che sfidano il tempo e le tempeste. Il faro Yaquina Bay, costruito nel 1871, è l'unico faro dell'Oregon dove il guardiano viveva proprio nella torre. La sua luce ha guidato migliaia di navi attraverso la pericolosa baia di Newport, ma quello che colpisce davvero è il contrasto tra il bianco candido della struttura e il verde intenso dei pini che la circondano. 60 chilometri più a nord, invece,
Il faro Heceta Head domina le scogliere da 60 metri di altezza. La sua luce, visibile fino a 34 km di distanza, è tra le più potenti della costa pacifica. Qui, la nebbia marina crea giochi di luce magici, mentre la casa del guardiano, trasformata in un bed and breakfast, offre panorami mozzafiato, dove l'oceano si perde all'orizzonte. Due fari, due epoche e una sola missione: proteggere chi naviga nelle acque più insidiose del Pacifico. Leavenworth. Come si trasforma una cittadina morente in una destinazione di successo? Leavenworth ha trovato la risposta, proprio nell'architettura bavarese. Negli anni 60, infatti, quando l'industria del legname era in crisi, gli abitanti decisero di reinventare completamente la loro città, trasformando ogni edificio in una replica dell'architettura tedesca. In inverno, la neve trasforma la città in un villaggio natalizio, mentre in estate piste ciclabili e sentieri offrono avventure per tutti. Oggi sembra letteralmente uscita da una fiaba dei Grimm, con case a graticcio, birrerie che servono autentiche birre lager e festival dell'Oktoberfest sotto le montagne di Washington. Ma non è solo folklore, anzi, la posizione rende Leavenworth perfetta per esplorare la riserva naturale dei laghi alpini, dove ci sono laghi a fianco a picchi che superano i 2500 metri. Ashland. Il profumo di salvia selvatica si mescola all'aroma del caffè tostato, mentre le strade del centro si riempiono di attori che camminano verso i teatri. Ashland vive di una doppia identità. D'inverno è una cittadina di montagna di 21.000 abitanti. D'estate è la capitale teatrale del mondo, da febbraio a ottobre, quando l'Oregon Shakespeare Festival porta qui quasi 500.000 di visitatori. Lithia Park attraversa il cuore della città, come un fiume verde di 38 ettari, con sentieri che fiancheggiano querce centenarie e sorgenti di acqua minerale naturalmente frizzante, che i locali considerano un elisir di lunga vita. Le Siskiyou Mountains, inoltre, abbracciano Ashland con boschi di pini ponderosa e radure, dove crescono papaveri californiani e lupini selvatici. Port Townsend. Fermatevi e respirate. Port Townsend è la porta d'accesso a un paradiso naturale che si estende ben oltre i confini cittadini,
dove la penisola Olympic rivela i suoi tesori più selvaggi. Nel porto, velieri d'epoca e yacht moderni dondolano dolcemente, mentre la cittadina vittoriana si arrampica sulla collina, con le sue case color pastello che guardano la baia. Cala Point emerge come un promontorio spettacolare che si protende nello stretto di Juan de Fuca, offrendo panorami selvaggi sulle acque e sulle isole San Juan. I sentieri che si snodano attraverso le foreste conducono a scogliere ricche di aquile calve, foche e orche. La costa si frantuma in baie nascoste e spiagge di ciottoli, mentre le foreste pluviali temperate che circondano la zona ospitano cervi dalla coda nera, procioni e l'occasionale orso nero. Qui la natura del Pacifico nord-occidentale mostra tutta la sua potenza primitiva e incontaminata. Leslie Gulch. Benvenuti nel Far West più selvaggio che esista, dove torrioni di roccia vulcanica si ergono in un canyon che sembra uscito da un film western. Leslie Gulch è un insieme di formazioni rocciose color miele, scolpite da 15 milioni di anni di vento e pioggia. Questo canyon remoto, vicino al confine con l'Idaho, nasconde sorprese ad ogni curva, tra cui archi naturali, pinnacoli che sfidano la gravità e grotte che sembrano dimore di eremiti. La strada sterrata di 15 miglia che conduce qui è già un'avventura in sé, e durante il tragitto si possono vedere falchi pellegrini e aquile reali, mentre sui pendii fioriscono cactus spinosi e lupini selvatici. Infine, il fiume Owyhee scorre nel fondovalle, creando un'oasi verde in questo paesaggio marziano. Rosario Beach. Nascosta nell'isola Fidalgo, questa gemma del parco statale Deception Pass dimostra che non tutti i tesori sono facili da trovare. La spiaggia di Rosario si raggiunge attraverso un sentiero che passa tra abeti di Douglas e corbezzoli, fino a sbucare su una baia protetta, dove l'acqua del Puget Sound assume tonalità che vanno dal verde smeraldo al blu cobalto. Quando la marea si ritira, le pozze tra gli scogli si trasformano in acquari naturali, dove osservare stelle marine viola, ricci spinosi e anemoni colorati, che vivono in questo ecosistema in miniatura. Ma il vero spettacolo arriva al tramonto, quando le rocce rosse che danno il nome alla spiaggia si accendono di riflessi dorati. Inoltre le correnti del Deception Pass, visibili dalla spiaggia,
creano vortici e rapide, che rendono questo tratto di mare uno dei più spettacolari e temuti dai navigatori del Puget Sound. Newport. Il profumo di pesce fresco e alghe marine vi accoglie all'Historic Bayfront di Newport. Questo porto di pescatori, trasformato in attrazione turistica, pulsa ancora del ritmo autentico della vita marinara. Le barche dei pescatori di granchi ondeggiano nel porto, mentre i leoni marini si accalcano sui moli, creando suoni che echeggiano tra i magazzini di pesce. Il maestoso Yaquina Bay Bridge domina il paesaggio con i suoi archi eleganti. Costruito nel 1936, è diventato il simbolo riconoscibile della città, collegando le due sponde della baia con la sua struttura, che si riflette nelle acque sottostanti. Vi è anche il faro di Yaquina Head, con i suoi 28 metri di altezza, che guida ancora le navi dopo 150 anni di servizio. Infine, quando il sole tramonta dietro l'orizzonte, tingendo l'oceano di arancione e viola, si capisce perché Newport è chiamata la perla della costa dell'Oregon. Tacoma. Cosa succede quando una città industriale decide di reinventarsi completamente? Tacoma è la risposta. Dove un tempo fumavano ciminiere e risuonavano i martelli pneumatici, oggi sorgono musei e quartieri artistici che pulsano di creatività. Lungo le strade del centro storico si ergono testimonianze architettoniche, come la prima chiesa presbiteriana con la sua imponente torre dell'orologio, che scandisce il tempo di una città in continua trasformazione. Ma il vero spettacolo inizia quando si attraversa il ponte sui Tacoma Narrows. Sotto infatti si apre il Puget Sound, con le sue acque che cambiano colore a seconda del vento, mentre all'orizzonte il Monte Rainier veglia sulla città come un padre protettivo. Il parco Pointe-de-Fiance, invece, racchiude 284 ettari di foreste, spiagge e zoo, dimostrando come Tacoma abbia saputo bilanciare progresso urbano e natura selvaggia. Questa quindi non è più solo la città dell'acciaio, ma è il laboratorio dove il futuro del nord-ovest prende forma.
Bandon. Dimenticate tutto quello che sapete sui campi da golf. Bandon Dunes Golf Resort ha trasformato le dune naturali di questa piccola città costiera in un paradiso per gli amanti del golf links, che è uno stile di golf nato in Scozia, che sfrutta il terreno naturale senza alterarlo. Qui il vento dell'oceano modella ogni colpo, mentre le onde si infrangono a pochi metri dal verde. Ma Bandon non è solo golf. La città, difatti, è famosa per i suoi mirtilli rossi, raccolti tramite l'allagamento dei campi, che in autunno si tingono di rosso con i frutti che galleggiano in superficie. Il centro storico, invece, ricostruito dopo un devastante incendio nel 1936, mantiene il fascino di un tempo, con le sue case vittoriane colorate. E poi ci sono le spiagge. Chilometri di sabbia dorata, punteggiata da formazioni rocciose che emergono dall'oceano. È sicuramente un piccolo gioiello dove tradizione e innovazione si fondono. Dry Falls. Cinquantamila anni fa, qui scorreva la cascata più potente che il mondo avesse mai visto. Le Dry Falls sono quello che rimane di un cataclisma geologico. Infatti, quando le dighe di ghiaccio del lago Missula cedettero, liberarono volumi d'acqua inimmaginabili, che scavarono canyon e crearono questa parete rocciosa alta 120 metri e larga oltre 5 chilometri. Oggi il silenzio regna dove un tempo ruggivano cascate 10 volte più potenti di quelle del Niagara. Il centro visitatori racconta questa storia attraverso modelli che aiutano a immaginare la forza delle inondazioni, mentre dal punto panoramico lo sguardo abbraccia la Grand Coulée e i laghi che punteggiano il deserto. Questa è la dimostrazione che il paesaggio che vediamo oggi è solo l'ultimo fotogramma di una storia iniziata milioni di anni fa. Fiume Willamette. C'è qualcosa di ipnotico nel fiume Willamette. Forse sono i suoi 301 chilometri di acqua che attraversano l'Oregon con la calma di chi ha tutto il tempo del mondo. Questo fiume ha anche una particolarità unica. Difatti è uno dei pochi al mondo che scorre da sud a nord, raccogliendo le acque di oltre 40 affluenti prima di gettarsi nel Columbia. Ma il Willamette non è solo acqua.
anzi è la spina dorsale dell'Oregon. Le sue sponde fertili hanno attirato i primi coloni negli anni 1840, dando vita alla famosa Pista dell'Oregon. Ed oggi, mentre si naviga tra Portland e Salem, si vede un ecosistema che è rinato. Negli anni 70 il fiume era così inquinato che i pesci non potevano sopravvivere, ma grazie a decenni di bonifiche ora ospita di nuovo salmoni e storioni. I battelli a vapore che una volta trasportavano grano e legname sono stati sostituiti da kayak, houseboat e navi commerciali che trasportano grano, mentre gli aironi blu alti oltre 1 metro pescano pazientemente tra i canneti. Monte Adams. Il gigante dimenticato del Pacific Northwest si erge solitario, superando di poco i 3.700 metri. Difatti, mentre tutti guardano il Monte Rainier, il Monte Adams regna indisturbato sulla sua porzione della catena delle cascade. La sua forma perfettamente conica rivela l'origine vulcanica, ma ciò che davvero impressiona è la maestosa solitudine che regna intorno a lui. Da Yakima a Portland, questa montagna domina l'orizzonte orientale, eppure rimane sorprendentemente selvaggia. Le sue pendici ospitano una delle più grandi mandrie di alci del Nord America, mentre i suoi ghiacciai alimentano il fiume Klickitat. In autunno, quando i larici diventano dorati e l'aria si fa cristallina, il Monte Adams rivela la sua vera natura. Non è il fratello minore di nessuno, è semplicemente una montagna che non ha bisogno di gridare per farsi notare. E la sua grandezza e bellezza sta proprio in questa discrezione regale. Questo quindi è il nord-ovest del Pacifico. Un caleidoscopio di meraviglie naturali e culturali che sfidano l'immaginazione. E se volete esplorare altri fantastici luoghi in America e nel mondo, scegliete dalla nostra playlist che trovate qui a destra.